Crobatissimi! Questa settimana, aspetta che ce l'ho nella sacca, questa settimana c'è i old days, chi c'è? i old days, che sono guarda, io l'ho scritto eh, sono tanti cantanti messi insieme capisci? sono Rima De Angelis, eh conosco, Nicola Liliano, bello, cochi Bassetti, a brava, a brava, e Ernesto Bonino, e Claudio Celli, adesso vado a presentarli sì, sì, un momento, ma sei capace di presentarli? sì, è facilissimo, no, è facilissimo, mi guarda? certo, ma stai attento ai verbi, sbagliare le parole, attenti eh, allora, mi guarda, allora, questa settimana, un momento, questa settimana che c'è i old days, non sono capace, forza su, ma non sono capace, come devo dire? ma cosa ci vuoi, ti perdono un bicchiere d'acqua? sì, sì, così, spigliatamente, signori e signori, ho il piacere di presentarvi, un gruppo di talenti cantanti, non mi piace, è lungo, io dico che c'è gli old days, ma beh, allora, c'è gli old days! c'è gli old days! dico dico folk vilia molto chic, dondolando mollemente fra. Sotto il chiar di luna va a cantarla serenata, dove fa la nanna la pinguina innamorata. Oh bella figlia dell'amor, schiavo son dei vezzi tuoi, o son tutto tuo se tu mi vuoi? Ma il papà della pinguina esce con la soffa in mano. Lascia star la mia bambina, villa di qua, oh barranco. Quattro, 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 il bel pinguino è innamorato, con il portrafitto si allontana, disperato. Poi nella notte so di un pic, sopra il pacchia, fatto clac, si è sparato, il bel pinguino è il frac. Pinguina innamorata, staranno per me sognata. Piccola, allora proprio non hai capito, è un'altra la canzone. Guarda, guarda, guarda il bel pinguino è innamorato, col colletto duro e col piavetto innamorato, va passeggiando sopra il foc, con un'aria molto chic, dondolando mollemente fra. Pinguina innamorata, sotto il pio di lungo manca dalla serenata, dove va la nanna, la pinguina innamorata. Oh bella figlia dell'amore, schiaffo, sono dei pezzi tuoi, io sono tutto tuo se tu mi vuoi. Ma il papà della pinguina esce con la soffa in mano. Lascia star la mia bambina, punta via, oh barranco. Quattro, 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 il bel pinguino è innamorato, con il quattro, tutto, san lontana, disperato. Poi nella notte sono un tic, sopra il bocchia, sotto cac. Se la notte sono un tic, sopra il bocchia, sotto cac. Se la notte sono un tic, sopra il bocchia, sotto cac. Se spalotti per il guido è innamorato. Grazie. Applausi. Grazie. Grazie. Birulino. Grazie. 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 Grazie a tantricamente. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Pugnino che ha e' che hai avuto questa idea di mettervi tutti insieme? Chi? I fratelli Manfredi. Enrichi Gianco. Enrichi Gianco Il Cantante. Si si esalta scherzo. Ho conosciuto Icronmondaini. Poi, un'altra cosa che voglio sapere. Liti Gatte? No, mai, non sempre come leader da bisogno. No, poi davvero si bene, ci ho contento. Un'altra cosa, quello che avete fatto adesso, cosa è un revival? Sì, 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 no, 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 no. Ma scusa il felolino. Revival? No. Ste cose lacrimose, piangenti. No, no, no. Noi facciamo delle canzoni di un'epoca rimodernate fatte a una cosa attuale oggi. Attuale? Che piace a tutti? Che piace a tutti? I vostri progetti del futuro? Tanti, tanti, tutti. Le scriviamo, eh. Io voglio avere le vostre notizie Senz'altro Ciao, grazie